ero segretario dei Giovani Comunisti Italiani e fui inviato dal segretario del nostro partito, Enrico Berlinguer, in Cina alla fine del 1978. E ricordo che noi eravamo ospitati all'Hotel Beijing, che era in quel momento forse l'edificio più grande di Pechino. Ricordo la mattina il fruscio di migliaia e migliaia di biciclette passavano dalla piazza Tiananmen, ogni tanto passava un'automobile. Nel corso di un periodo di tempo molto breve ha compiuto uno straordinario salto verso la modernità, verso il progresso, che sicuramente è il grande merito storico del Partito Comunista. Io credo che la cosa più importante che la Cina è riuscita a fare è riuscita a fare uscire almeno 800 milioni di persone dalla povertà. Questo è un risultato straordinario. Mai nessun paese della storia dell'umanità è riuscito a realizzare una così immensa, trasformazione della vita delle persone. Nel senso che oggi la Cina è un paese nel quale la piaga della povertà, della fame è stata sconfitta o ridotta, fatto totalmente marginale. E questa è una conquista storica straordinaria. Naturalmente apprezzo anche quello che è avvenuto nel corso degli ultimi anni, perché c'è stato un impegno importante per cambiare il modello di sviluppo cinese, soprattutto nel senso di uno sviluppo più compatibile con l'ambiente, più rispettoso dell'ambiente, di uno sviluppo più attento ai consumi interni. Mentre la pandemia, ma anche i problemi del dopo pandemia, cioè la necessità di una forte ripresa economica, la necessità di superare le diseguaglianze, la grande sfida del climate change, il cambiamento climatico, tutto questo richiede una forte collaborazione internazionale. Direi un salto di qualità nella collaborazione internazionale. Ora è evidente che il mondo occidentale è diverso dalla Cina, sono diversi modelli politici, diversi sistemi sociali, ma io credo che in questo momento lo sforzo principale debba essere quello di riprendere la via di una forte collaborazione. E quindi direi, per usare una parola, un'espressione antica, il grande problema di oggi è come ricostruire le condizioni di una coesistenza pacifica tra sistemi diversi e di una collaborazione efficace per affrontare le sfide comuni.